Allora fermiamoci ancora qui a bere qualche cosa. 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 Allora fermiamoci ancora qui. Allora fermiamoci ancora qui. Allora fermiamoci ancora qui a bere qualche cosa. Allora fermiamoci ancora qui a bere qualche cosa. Buongiorno. Allora fermiamoci ancora qui a bere qualche cosa. Buongiorno. Allora fermiamoci ancora qui a bere qualche cosa. Buongiorno. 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 Fuma. No, grazie. Andiamo a vedere. Andiamo a vedere. Andiamo a vedere. Andiamo a vedere. Andiamo a vedere.